Caricatura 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Proporre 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 Teoria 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 9 9 9 9 Postino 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 Necessario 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 Fatto. Triste. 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 Seminterrato. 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 Caricatura. Caricatura. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Proporre. Proporre. Teoria. Teoria. Nove. Nove. Postino. Postino. Necessario. Necessario. Fatto. Fatto. Triste. Triste. Seminterrato. Semiinterrato. Rosa. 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 Acqua. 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 Sveglio. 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 Motoscafo. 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 Essere buono per. Essere buono per. Essere buono per. Essere buono per. Rispetto. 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 Padre. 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 Schiocco. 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 Correre. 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 Raccogliere. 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 Rossa. Rossa. Acqua. Acqua. Sveglio Sveglio Motoscafo Motoscafo Essere buono per Essere buono per Rispetto Rispetto Padre Padre Schiocco Schiocco Correre Correre Raccogliere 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 Stampare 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 Candidato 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 Accadere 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 Vedere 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 Armonia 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 Succo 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 Sentire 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 Schema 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 Stampare Stampare Candidato Candidato Simboleggiare Simboleggiare Accadere Accadere Sacro Sacro Vedere Vedere Armonia Armonia Succo Succo Sentire Sentire Schema Schema Scogliattolo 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 Camminare camminare mente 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 secolo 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 maschio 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 occhiata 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 sete sete disgusto applaudire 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 mito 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 scogliattolo scogliattolo camminare camminare e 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 maschio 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 occhio occhiata occhiata e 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 disgusto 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 applaudire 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 mito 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 slip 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 antico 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 ANG salvar antico braccio e braccio leopardo affetto tigre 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 cucina ipocrisia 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 armonica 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 slip slip antico antico braccio braccio leopardo leopardo affetto affetto tigre tigre presto presto cucina cucina ipocrisia ipocrisia armonica armonica cannuccia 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 terzo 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 Sudan gelato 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 Asino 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 Delfino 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 Arpa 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 Febbraio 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 Ciliegia Attrice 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 Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo Un terzo ul terzo Gelato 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 Asino Asino Delfino Delfino Arpa Arpa Febbraio Febbraio Ciliegia Ciliegia Attrice Attrice Un terzo Un terzo Fa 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 Virtù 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 Pericoloso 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 Esistenza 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 Nido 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 Qualche volta Qualche volta Sistema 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 Rivista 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 Pericoloso Recuperare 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 Fa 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 Virtù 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 Pericoloso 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 Esistenza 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 Nido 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 Rivista. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Recuperare. Recuperare. Condurre. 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 Indipendenza. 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 Spiegazione. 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 Straripamento. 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 Altezza. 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 Caldo. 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 Carota. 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 Frittata. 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 frigorifero fungo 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 condurre condurre indipendenza indipendenza spiegazione spiegazione straripamento straripamento altezza altezza caldo caldo carota carota frittata frittata frigorifero frigorifero fungo fungo centro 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 grigio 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 gravitazione gravitazione volere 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 odio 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 pennello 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 psicologia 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 uno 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 giovane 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 attività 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 centro centro grigio grigio gravitazione gravitazione volere volere odio pennello pennello psicologia psicologia uno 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 giovane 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 attività attività origine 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 Palloncino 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 Tamburello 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 Crisi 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Riverenza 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Leone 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 Freddo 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 Fidanzamento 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 Origine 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 Palloncino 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 Fidu Freddo Fidu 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 leone freddo freddo fidanzamento fidanzamento una fette di pane una fette di pane una fette di pane una fette di pane conchiglia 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 violinista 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 facilmente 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 sere sere effetto 5 5 5 5 5 sandwich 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 dire una bugia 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 Dito Una fitte di pane Una fitte di pane Conchiglia Conchiglia Violenista Violenista Facilmente Facilmente Sera Sera Effetto Effetto 5 Sandwich Sandwich Dire una bugia Dire una bugia Dito Dito Carne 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 Incontrare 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 Scalata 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 Atteggiamento Magia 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 Porto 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 Chiesa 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 Pilota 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 Riparazione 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 Carne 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 Incontrare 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 Caffetteria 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 Scalata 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 Atteggiamento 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 Magia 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 Porto Porto Indicazione Chiesa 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 Digitale Hanatera Hanatera Improfundita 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 Propieta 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 Emergere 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 Suono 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 Cuculo Cuculo Droghiere Droghiere Cilindro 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 Razzo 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 Digitale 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 Hanatera Hanatera In profondita Improfondita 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 Propieta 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 Emergere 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 Suono Suono Cuculo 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 Droghiere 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 Cilindro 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 Razzo Razzo ELEMENTARE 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 CARISTIA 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 Carestia Carestia Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Totale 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 Disporre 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 Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Saltare la corda Bicchiere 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 Le scale Le scale Aderire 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 Elementare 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 Carestia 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 Bicchiere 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 Le scale Le scale Aderire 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 Mettere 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 Sbucciare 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 strega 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 rifiutare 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 Peppa Gallo Peppa Gallo Peppa Gallo Per идеia Perissiveranza Perissiveranza Perseveranza Tirare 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 Stagno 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 Casalinga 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 Significare Significare Sbucciare Sbucciare Poltrona Poltrona Strega Strega Rifiutare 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 Peppa Gallo Peppa Gallo Perseveranza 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 Preparare Noioso Lavaggio Predire Anima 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 Bloccare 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 Dentista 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 Bloccare Preparare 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 Noioso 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 Lavaggio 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 Predire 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 Bloccare Anima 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 Bloccare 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 finalmente Positionario DIMINUIRE ANSIOSO SINGOLO DENTISTA DENTISTA COMPLESSO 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 PORTAFOGLIO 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 DENTE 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 ASCOLTA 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 NEOGOZIA NEOGOZIOuden NEOGOZIO Porta Bollitore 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Incontro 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Complesso Complesso Portafoglio Portafoglio Dente Dente Ascolta Ascolta Negozio di Caramelle Negozio di Caramelle Porta Porta Bollitore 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 Un sacco di patatine. Povero. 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 Difficile. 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 Fisarmonica. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Tetto. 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 Trascurare. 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 Cibo. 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 Compasso. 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 Convenienza. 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 Comeriggio. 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 Povero. Povero. Difficile. Difficile. Fisarmonica Fisarmonica La minestra La minestra Tetto Tetto Trascurare Trascurare Cibo Cibo Compasso Compasso Convenienza Convenienza Comeriggio Comeriggio Spirito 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 Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Interruttore della luce Trasporto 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 Giovanile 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 Collana Collana Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Cuscino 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 Animali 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spezzolino da denti Spirito Spirito Linea Zigzag Linea Zigzag Interruttore della luce Interruttore della luce Trasporto Trasporto Giovanile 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 Collana Collana Marina Militare Marina Militare Cuscino Cuscino Animali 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 Spezzolino da denti Spezzolino da denti Rinascita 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 Veicolo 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla Rana. Baia. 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 Samicerchio. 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 Solo. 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 Ripetere. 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 Base. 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 Danno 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 Rinascita Rinascita Veicolo Veicolo Palestra della giungla Rana Baia Samicerchio Samicerchio Solo Solo Ripetere Ripetere Base Base Danno Danno Ruvido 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 Mollusco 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 Ruvido Ruvedo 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 popolare vita polpo polpo pizzico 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 collina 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 frutteto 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 chiamata chiamata ruvido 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 mollusco mollusco periodo periodo popolare popolare vita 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 polpo polpo ruvido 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 chiamata monotomi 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 ruvido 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 gallina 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 superficiale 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 Sud Organo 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 Camion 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 Lavastoviglie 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 Gioiello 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 Monotomia Monotomia Sguardo Svegliare Gallina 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 Superficiale Superficiale Sud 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 Organo Organo Camion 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 Lavastoviglie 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 Gioiello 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 Occupato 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 Teatro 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 Amaro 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 Gracias Caserma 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 Dei Pompieri Caserma Dei Pompieri Caserma Dei Pompieri Prosa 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 congelare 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 pesare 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 ponte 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 occupato occupato teatro teatro mago amaro amaro fondo fondo caserma dei pompieri caserma dei pompieri prosa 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 congelare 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 pesare pesare ponte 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 fulmine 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 contare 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 Presunzione Recomandare? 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 Bussola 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 Squalo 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 Rospo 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 Burro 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 Sarto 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 Mela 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 Fulmine Fulmine Contale Contare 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 Presumzione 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 Raccomandare Recomandare Bussola Bussola Squalo Squalo Rospo Rospo Burro Burro Sarto Sarto Mela Mela Grato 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 Erba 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 Un paio Di Scarpe Un paio Di Scarpe Un paio Di Scarpe levagna pane pane arma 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 uccelli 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 vero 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 agonia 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 capelli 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 grato grato erba erba un paio di scarpe un paio di scarpe lavagna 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 pane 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 arma arma ang uccelli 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 Capelli Sfinzione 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 Vampiro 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 Asciutto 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 Serpente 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 Primavera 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 Spiaggia Poesia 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 Tupazzo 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 di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Nube Nube Rubin Nube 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 Mento Nube mento finzione vampiro asciutto asciutto serpente serpente primavera primavera spiaggia poesia poesia pupazzo di neve pupazzo di neve nube nube mento mento lavoratore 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 retta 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 nessuno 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 uva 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 negozio negozio articoli sportivi negozio di articoli sportivi negozio negozio di articoli sportivi comprensione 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 Indovina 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 Odore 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 Sorella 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 Famoso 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 Lavoratore Lavoratore Retta Retta Nessuno Nessuno Uva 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 Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Comprensione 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 Indovina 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 Odore Odore Sorella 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 Famoso FAMOSO SEDANO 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 FANTASMA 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 UFFICIO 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 PASOL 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 ELEFANTE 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 PREOCUPATO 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 PASOL PILUTONE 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 AUTORIZZAZIONE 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 Sedano Sedano Fantasma Fantasma Ufficio Ufficio Puzzle Puzzle Posteggio Posteggio Elefante Elefante Bellissimo Bellissimo Preoccupato Preoccupato Plutone Plutone Autorizzazione Autorizzazione Costruire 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 Decente vecente scivolare scivolare figlia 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 cavalletta cavalletta castagna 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 economico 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 basso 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 sotto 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 ambizione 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 costruire costruire vecente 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 scivolare scivolare figlia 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 cavalletta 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 castagna castagna costruire economica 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 troppo alto basso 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 sotto sotto Sotto, ambizione, ambizione, inferno, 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 sopravvivenza. Sopravvivenza, isola, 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 isola. Colori Colori Fortuna Dormire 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Mille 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 Esperienza esperienza inferno sopravvivenza isola colori bottiglia fortuna dormire cabina telefonica mille mille esperienza esperienza discutere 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 sinistra sinistra decorare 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 cancello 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 onda ricordare saltare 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 verdure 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 giudice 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 bersaglio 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 discutere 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 sinistra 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 decorare decorare cancello cancello onda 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 ricordare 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 saltare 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 verdure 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 giudice giudice bersaglio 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 influenza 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Coperta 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 progetto scogliera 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 articolo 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 tenere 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 otobre ottobre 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 ritmo influenza influenza in ritardo in ritardo una lattina di birra coperta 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 progetto progetto scogliera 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 articolo articolo piccolo piccolo tenere tenere ottobre ottobre insetti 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 all'uno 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 pentagono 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 via lattea via lattea via lattea via lattea alga marina alga marina alga marina alga marina maise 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 colpa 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 stupido principale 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 doccia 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 insetti insetti all'uno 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 alunno all'uno penggliel pancia alunno alga marina mese mese colpa colpa stupido stupido principale principale doccia doccia strumento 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 contemporaneo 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 vantaggio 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 formaggio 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 soggetto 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 guarire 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 negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Negozio di giocattoli Interesse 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 Possibile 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 Revisione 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 Strumento Strumento Contemporaneo Contemporaneo Vantaggio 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 Formaggio Formaggio Soggetto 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 Guarire Guarire Negozio Negozio di giocattoli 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 Revisione Kilogrammo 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 Diavolo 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 Aeroporto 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 Risolvere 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 Capace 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 Missione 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 Superare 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 Insistere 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 Crosta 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 Topo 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 Britannica mil Perry Il Futuro aeroporto risolvere risolvere capace capace missione missione superare insistere crosta topo topo bomba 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 Pulcino Pulcino Scientifico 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 Città Natale Città Natale Città Natale Zucca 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 Prezioso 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 8 Decennio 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 Comità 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 Cervo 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 Bomba Bomba Pulcino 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 Scientifico Scientifico Città Natale Cervo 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 Prezioso Prezioso Otto Otto Decennio Decennio Cometa Cervo Cervo Ricorda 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 Orecchio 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 Grotta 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 Millimetro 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 Vecchio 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 PASTO MARTEDÌ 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 SCUOLABUS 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 APRILE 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 OCCUPAZIONI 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 Orecchio Grotta Grotta Millimetro Millimetro Vecchio Vecchio Pasto Pasto Martedì Martedì Scuolabus Scuolabus Aprile OCCUPAZIONI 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 PREGARE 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 SPAZIO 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 SPECIALE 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 STANZE DELL'ARTIGIANATO STANZE DELL'ARTIGIANATO STANZE DELL'ARTIGIANATO STANZE DELL'ARTIGIANATO rosso ricco pinguino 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 prosperità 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 moltitudine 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 piramide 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 speciale stanze dell'artigianato rosso ricco pinguino prosperità prosperità moltitudine moltitudine piramide piramide storico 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 finestra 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 mensola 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 sciare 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 motociclo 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 volpe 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 infermiera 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 Critica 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 Limitare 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 Sia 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 Storico Storico Finestra Finestra Mensola Mensola Sciare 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 Motociclo Motociclo Volpe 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 Infermiera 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 Critica Critica Limitare Limitare Zia Zia Pampaloncini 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Tacco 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 Lupo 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 Giocattoli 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 Onestà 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 Abbandonare Abbandonare Sfera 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 Uovo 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 Numero Sfera Sfera Imi Amare Sfera Sfera Onestà Abbandonare Abbandonare Sfera Sfera Gesso Gesso Uovo Uovo Balena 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 Coraggio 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 Talento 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 A distanza A distanza A distanza A distanza Diecimila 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 Avventura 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Panettiere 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 Prendere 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 Sedia rotelle Sedia rotelle Sedia rotelle Sedia rotelle balena balena coraggio coraggio talento talento a distanza a distanza diecimila diecimila avventura orsacchiotto di peluche orsacchiotto di peluche panettiere panettiere prendere sedia e rotelle sedia e rotelle sedia e rotelle dati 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 biscotto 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 bambola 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 benessere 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 palestra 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 luce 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 carità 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 soddisfatto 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 piovoso piovoso dati dati biscotto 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 velocità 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 bambola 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 benessere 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 palestra palestra luce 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 carità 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 soddisfatto soddisfatto pianto pianto pienta pianta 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 cammello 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 Veloce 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 Umidità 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 Gravità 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 Parecchi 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 Nevoso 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 Trasportare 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 fallire sabato pianta cannello veloce umidità umidità gravità gravità parecchi parecchi nevoso nevoso trasportare trasportare fallire fallire sabato sabato occhio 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 pulito pulito gelosia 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 triangolo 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 maleducato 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 un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni un paio di pantaloni tempo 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 astuccio lingua lingua profitto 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 Triangolo Maleducato Maleducato Un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Tempo Tempo Astuccio Astuccio Lingua Lingua Profitto Profitto Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Un pezzo di torta Rabbia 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 Dipingere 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 Monopolio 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 Civiltà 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 Spese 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 promettere disonore disonore seme seme un pezzo di torta rabbia dipingere monopolio monopolio civiltà spese addormentato addormentato promettere promettere disonore disonore seme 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 grattacielo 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 spirale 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 Soffio Zanzara Zanzara Stella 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 Gufo Gufo Franco bollo Franco bollo Franco bollo Distrugere Distruggere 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 Cultura Cultura Grattacielo Grattacielo Spirale Spirale Soffio Zanzara Stella Gufo Gufo Space Shuttle Space Shuttle Francobollo Francobollo Distruggere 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 Simbolo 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 Elettronico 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 Abolire. Dieci. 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 Tempestoso. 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 Documento. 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 Toro. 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 Argomento. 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 Scegliere. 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 Ragazzo. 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 Simbolo. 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 Elettronico. Elettronico. Abolire. Abolire. Dieci. Tempestoso. Tempestoso. Documento. Documento. Toro. Toro. Argomento. Argomento. Scegliere. Scegliere. Ragazzo. Ragazzo. Flusso. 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 Tradizionale. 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 tradizionale ruolo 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 grado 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 bicchieri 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 canguro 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 eredità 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 concorso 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 argento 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 Pellacanestro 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 Flusso Flusso Tradizionale Tradizionale Ruolo Ruolo Grado Grado Bicchieri Bicchieri Canguro Canguro Eredità Eredità Concorso Concorso Argento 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 Pellacanestro Pellacanestro Sognare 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 Tracciare. 3 3 3 3 Nuvoloso. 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 Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Scemo Scemo. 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 Deluso. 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 Dimettersi. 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 Piccolo. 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 Sognare. Sognare. Tracciare. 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 3 Nuvoloso. Nuvoloso. Formazione scolastica. Formazione scolastica. Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Scemo a Scemo a Scemo a Scemo a Deluso a Deluso a Deluso a Dimettersi Dimettersi Piccolo Piccolo Viso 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 Laboratorio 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 Autore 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 Estendere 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 Bianca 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 Creatura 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 trascorrere trascorrere materiale scolastico biblioteca biblioteca nativo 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 viso laboratorio autore autore estendere estendere bianca bianca creatura creatura trascorrere trascorrere materiale scolastico materiale scolastico biblioteca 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 nativo nativo contadino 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 introdurre introdurre marzo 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 ravanello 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 polmone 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 cellula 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 sottomarino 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 labbro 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 amiraglio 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 mostrare contadino introdurre introdurre marzo ravanello polmone cellula sottomarino labbro ammiraglio ammiraglio mostrare mostrare viola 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 nettuno nettuno scrivi scrivi gola gola pericolo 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 guardati intorno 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 pallavolo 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 presidente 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 unico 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 da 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 viola viola Nettuno Nettuno scrivi scrivi gola gola pericolo pericolo guardati intorno guardati intorno guardati intorno pallavolo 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 presidente presidente unico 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 da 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 riga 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 tradizione tradizione nuoto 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 Individuare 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 Adorazione Guanti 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 Immagine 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 Preda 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 Entrata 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 Ancora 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 Tradizione Tradizione Nuoto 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 Individuare Individuare Adorata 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 Preda Entrata Ancora Piscina Piscina Vanità Ananas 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 Credenza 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 Faro Telefono Pagimento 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 Giuria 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 Influenzare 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 strada piscina piscina vanità vanità ananas credenza credenza faro telefono telefono pavimento pavimento giuria giuria influenzare influenzare strada camicia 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 calanaro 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 Lampione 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 Piedy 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 Globo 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 Ruga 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 Documentario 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 DIVARIO POMPA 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 GAMMA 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 CAMICIA CAMICIA CALANARO CALANARO LAMPIONE LAMPIONE PIEDE PIEDE GLOBO RUGA RUGA DOCUMENTARIO DOCUMENTARIO DIVARIO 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 POMPA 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 GAMMA GAMMA PROTEGGERE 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 Regno Sbagliato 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 Passato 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 Cappello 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 Gestire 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 Matita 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 Religiosa Matita Religiosa Matita Religiosa Matita Religiosa Riserva RISERBA METROPOLITANA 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 PROTEGGERE REGNO SBAGLIATO PASSATO PASSATO CAPPELLO CAPPELLO MANTIDA RELIGIOSA MANTIDA RELIGIOSA RISERBA RISERBA METROPOLITANA METROPOLITANA CONNO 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 TACCHINO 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 FANTASIA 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 Elisse Bruciare Ordine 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 Fresco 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 Cintura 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 Poliziotto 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 Tacchino Tacchino Impulso Impulso Fantasia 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 Ellisse Ellisse Bruciare Bruciare Prodine Pele Ordine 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 poliziotto mattina elicottero elicottero voce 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 saturno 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 rumore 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 unione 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 media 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 lavoro rumore rumore lavoro un bicchiere di latte un bicchiere un bicchiere di latte un bicchiere di latte avvisare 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 mattina mattina Elicottero Voce Saturno Rumore Unione Media Lavoro Lavoro Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Avvisare Avvisare Nonno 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 Sale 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 Contatto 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 Semplice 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 Spezzatura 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 Aiuto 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 Costola Costola Lampada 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 negozio di cosmetici barbiere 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 nonno nonno sale sale contatto contatto semplice spezzatura spezzatura aiuto aiuto costola costola lampada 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 negozio di cosmetici negozio di cosmetici barbiere barbiere maglietta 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 istinto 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 sorpreso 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua diverso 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 arancia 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 sacrificio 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 proprio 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 largo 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 selezionare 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 maglietta maglietta istinto istinto sorpreso pistola d'acqua pistola d'acqua diverso diverso arancia arancia sacrificio sacrificio proprio proprio largo largo selezionare selezionare cipolla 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 Galleria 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 Aumentare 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Accedere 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 Contentissimo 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 Gonna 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 Chiuso Carta Geografica Carta Geografica Mercoledì Carta Geografica Mercoledì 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 Galleria? Galleria? Aumentare. Aumentare. Un barattolo di marmellata. Un barattolo di marmellata. Accedere. Accedere. Contentissimo. Contentissimo. Gonna. Gonna. Chiuso? Chiuso? Carta geografica. Carta geografica. Mercoledì. Mercoledì. Latte. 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 Impaurita. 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 Fuoco. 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 Coscia. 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 Sveglia. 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 Compositore. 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 Lungo. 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 Cura. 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 Curva. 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 Ragno. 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 Latte. Latte. Impaurito. Impaurito. Fuoco. Fuoco. Coscia. Coscia. Sveglia. Sveglia. Compositore. Compositore. Lungo. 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 Cura. Cura. Curva. Curva. Ragno. Ragno. Cantare. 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 Stimolo. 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 Piccione. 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 Naso. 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 Solitario. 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 Candela. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Fratello. Fratello. Fratello Fratello Pianista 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 Importare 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 Cantare Cantare Stimolo Stimolo Piccione Piccione Naso Naso Solitario Solitario Candela Candela Gli sport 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 Importare Soldato Soldato Stazione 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 Flip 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 Mutandine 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 speziato intuizione intuizione avanti rendersi conto rendersi conto indietro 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 volare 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 soldato soldato stazione stazione flip flip mutandine mutandine speziato speziato intuizione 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 avanti avanti rendersi conto rendersi conto rendersi conto indietro indietro volare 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 coltello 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 barbara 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 tontello credere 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 Inserisci. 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 Luglio. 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 Vista. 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 Professore. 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 Comando. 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 Camino. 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 Nucleare. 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 Coltello. Coltello. Barbaro. Barbaro. Credere. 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 Inserisci. Inserisci. Luglio. Luglio. Ancanzi. Vista. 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 Cammino. Nucleare. Nucleare. Di. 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 Combattimento. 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 Farmacia. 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 Farmacia Ristorante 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 Giunca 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 Strato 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 Corsa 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 Disprezzo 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 Rinoceronte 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 Stretto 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 Di Di Combattimento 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 Farmacia Farmacia Ristorante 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 Giunca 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 Strato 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 Corsa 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 Disprezzo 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 Rinoceronte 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 Stretto Stretto Calcolatrice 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 Nacchere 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 Lunedì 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 Tosse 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 Fragola Sragola Fragola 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 Corvo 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 Impiegato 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 Campione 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 Mukta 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 Maniglia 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 Calcolatrice Calcolatrice Nacchere Nacchere Lunedì Lunedì Tosse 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 Fragola Fragola Corvo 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 Impiegato Impiegato Campione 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 Mukta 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 Maniglia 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 Piatto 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 Melanzana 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 Arcobaleno Unificare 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 Simpatia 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 Panico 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 Dettaglio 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 Attuale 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 Cento Milioni Cento Milioni Cento Milioni Cento Milioni Casa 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 Piatto Piatto Melanzana Melanzana Arcobaleno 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 Unificare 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 Simpatia Simpatia Panico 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 Dettaglio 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 Attuale Attuale Cento Milioni Cento Milioni Cento Milioni Cento Milioni Microscopio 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 Occhialino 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 sollevamento pesi sollevamento pesi sollevamento pesi importa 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 pietra pietra memoria memoria paura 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 giraffa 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 perfezionare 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 libertà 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 microscopio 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 occhiolino occhiolino sollevamento sollevamento pesi sollevamento pesi importa importa pietra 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 memoria memoria perfezionare perfezionare libertà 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 cervello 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 nonni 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 elettricità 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 giovadi Giuvedì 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 Blu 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 Mescolare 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 Ricevere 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 Coro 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 Dente di Leone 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 Negozio di vestiti. Cervello. Cervello. Nonni. Nonni. Elettricità. Elettricità. Giovedi. Giovedi. Blu. Blu. Mescolare. Mescolare. Ricevere. Ricevere. Coro. Coro. Dente di leone. Dente di leone. Negozio di vestiti. Negozio di vestiti. Tenero. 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 Metro. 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 spesso gloria vittoria coccodrillo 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 litro scuola medico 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 calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti calze autoreggenti tenero tenero metro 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 spesso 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 gloria gloria coccola vittoria vittoria coccodrillo coccodrillo litro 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 scuola scuola medico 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 calze autoreggenti calze autoreggenti due terzi due terzi due terzi due terzi due terzi zio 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 raccolto ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale congelamento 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 un milione un milione un milione un milione un milione maiale maiale sfida sfida abbraccio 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 rivoluzione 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 due terzi due terzi zio zio raccolto raccolto ufficio postale ufficio postale congelamento congelamento un milione un milione maiale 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 sfida sfida abbraccio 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 rivoluzione rivoluzione furia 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 affitto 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 gioia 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 scheletro scheletro cavallo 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 annuale laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico laboratorio linguistico impresa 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 SPOSARE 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 IMPORRE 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 FURIA FURIA AFITTO AFITTO GIOIA GIOIA SCHELETRO SCHELETRO CAVALLO ANNUALE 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 SPOSARE SPOSARE IMPORRE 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 MOBILIA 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 Foto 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 Romanzo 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 Nonna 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 Pera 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 Pecora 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 A buon Mercato A buon Mercato A buon Mercato Verde Verdi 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 Astronauta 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 Tavolo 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 Mobilia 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 Foto Foto Romanzo Romanzo Nonna Nonna Pera Pera Pecora Pecora A buon mercato A buon mercato Verdi Verdi Astronauta Tavolo Tavolo Violino Violino Marciapiede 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 Lombrico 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 Pollo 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 Esploratore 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 Pescheria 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 Pensare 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 Stanza Utile Stanza Utile Stanza Utile Stanza Utile Sirana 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 Sirene Ora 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 Violino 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 Pollo Pollo Esploratore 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 Pescheria Pescheria Pensare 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 Stanza Utile Stanza Utile Stanza Utile Sirena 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 Ora Ora Passero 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 Amicizia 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 Onesto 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 Eterno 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 Turno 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 Camera da letto Camera da letto Camera da letto Camera da letto Segreto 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 Fusione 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 Spalla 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 Specchio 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 Passero Passero Amicizia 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 Onesto Onesto Eterno Eterno Turno Turno Camera da letto Camera da letto Segreto Segreto Fusione Fusione Spalla Spalla Specchio Specchio Anormale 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 Diario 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 Charba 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 Boxe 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 OVALE TELEVISIONE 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 RALLEGRARE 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 CORTESIA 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 OCEANO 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 ANORMALE ANORMALE DIARIO DIARIO SCIARPA SCIARPA BOXE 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 OVALE OVALE TELEVISIONE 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 OCEANO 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 META SERRATURA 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 METÀ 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 cercare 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 favola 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 regalo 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 cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi tenda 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 salvare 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 navicella navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale navicella spaziale serratura Serratura Metà Metà Cercare Cercare Favola Favola Regalo Cassetta postale Al giorno d'oggi Tenda Tenda Salvare Salvare Navicella Navicella spaziale Navicella Vestito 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 Stivali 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 Modalità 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 Rumoroso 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 Tecquino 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 Ripido Ripido Orecchini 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 Vestiti vestito stivali stivali modalità modalità controversia rumoroso rumoroso tacquino ripido ripido orecchini orecchini ginocchio ginocchio stanco stanco centimetro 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 scimmia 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 tema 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 lode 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 andare in barca andare in barca andare in barca andare in barca esempio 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 banca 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 cugino cugino numeri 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 evoluzione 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 centimetro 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 scimmia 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 tema tema glima lode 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 andate andare in barca andare in barca esempio esempio banca banca cugino numeri evoluzione evoluzione tazza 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 allungare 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 a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio a occhi su ghiaccio coniglio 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 invitare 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 soggiorno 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 orologio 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 castello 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 emozione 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 marrone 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 tazza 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 allungare allungare aocchi aocchi su ghiaccio aocchi su ghiaccio coniglio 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 invitare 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 soggiorno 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 orologio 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 marrone coda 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 opinione capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento mais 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 cavalleria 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 avvocato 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 dolori dolore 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 intelletto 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 sole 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 attivo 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 coda coda opinione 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 capi di abbigliamento capi di abbigliamento capi di abbigliamento mais mais d'espins e o o o o o Cavalleria Avvocato Avvocato Dolore Intelletto Sole Sole Attivo Attivo Caramella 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 Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Passeggeri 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 Gennaio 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 Auto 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 Lattuga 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 ingegnere valle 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 germe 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 silenzioso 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 caramella caramella posteggio dei taxi posteggio dei taxi passeggeri passeggeri gennaio gennaio auto auto lettuga lettuga ingegnere ingegnere valle valle germe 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 silenzioso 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 stadio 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 omaggio omaggio coming omaggio omaggio against ะ first mistero lento lento diamante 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 universo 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 serra serra politica politica orgoglioso orgoglioso perdonare perdonare stadio stadio omaggio omaggio mistero mistero lento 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 diamante diamante direi unico lento atleti earth atleti Orgoglioso. Guadagno. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Chitarra. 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 Bocca. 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 Ventunesimo. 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 Architetto. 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 Pace. Pace. Pace Pace Tulipano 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 Processi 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 Concentrarsi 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 Guadagno Il quarto Chitarra Bocca Bocca Ventunesimo Architetto Pace Tulipano Tulipano Processi Processi Concentrarsi Concentrarsi Mercurio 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 Giugno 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 Agriturismo Agriturismo Foglio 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 Settimana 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 Personaggio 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 Immaginazione Tempo meteorologico Tempo meteorologico Velleno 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 Mercurio Giugno Giugno Agriturismo Foglio Foglio Settimana Settimana Personaggio Personaggio Fretta Fretta Immaginazione Immaginazione Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Velleno Velleno Azienda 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 Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Foresta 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 Fembre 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 Febbre Piedi Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Giacca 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 Guadagnare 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 Eseguire. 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 Abilità. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Foresta. Febbre. Febbre. Piedi. Piedi. Pubblico ufficiale. Pubblico ufficiale. Giacca. Giacca. Guadagnare. Guadagnare. Eseguire. Eseguire. Abilità. abilità sicuro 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 sospetto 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 trattato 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 bagnato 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 alieno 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 regola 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 quantità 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 macellaio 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 ingoiare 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 notte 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 sicuro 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 sospetto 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 trattato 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 bagnato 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 alieno alieno regola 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 quantità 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 macellaio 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 ingoiare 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 notte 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 ingenerale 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 trionfo trionfo sedia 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 punto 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 succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia pubblicazione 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 corallo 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 metodo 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 modello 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 rifugio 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 in generale in generale trionfo trionfo sedia sedia marcia punto punto succo d'arancia succo d'arancia succo d'arancia pubblicazione Pubblicazione Corallo Corallo Metodo Metodo Modello Modello Rifugio Rifugio Ape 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 Qualità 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 Crimine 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 Mezzonotte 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 Carta igienica Perdere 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 Traffico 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 Sangue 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 Cartoleria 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 Frutta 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 Ape Ape Qualità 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 Crimine Crimine Mezzonotte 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 Carta igienica Carta igienica Perdere Perdere Traffico Traffico Sangue Sangue Cartoleria Cartoleria Frutta Frutta Rifiuti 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 Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Permettere Un'a scatola di fiammiferi Permettere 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 diapositiva oncia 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 treno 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 culturale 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 minuscolo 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 cucchiaio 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 terra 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 rifiuti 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 una scatola di fiammiferi una scatola di fiammiferi permettere permettere diapositiva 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 oncia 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 treno treno azione diapositiva sicuro conoscuro diapositiva in un semak diapositiva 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 culturale Terra Viaggio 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 Anguria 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 Fota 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 Fegato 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 Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Magazzino Grande Magazzino Gettare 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 Quattro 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 Porro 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 Guancia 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 Pipistrello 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 Viaggio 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 Anguria Anguria Fota Fota Fegato Fegato Grande Magazzino Grande Magazzino Gettare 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 Quattro Quattro Porro Porro Guancia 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 Pipistrello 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 Enorme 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 Agosto Agosto A gusto agosto durante giustizia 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 domenica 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 cantante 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 barca a vela barca a vela barca a vela barca a vela smettere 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 medusa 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 enorme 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 negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori agosto agosto durante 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 giustizia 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 medusa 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 struzzo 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 allenatore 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 Invidia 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 Di sicuro Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Pescatore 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 Solino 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 Sporco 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 Nave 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 Giocare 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 Struzzo Struzzo Allenatore Allenatore Invidia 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 Di sicuro Di sicuro Le quantità Le quantità Le quantità Le quantità Pescatore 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 Solido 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 Spessore Spasano Sporco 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 Nave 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 Giocare Giocare Il petto Il petto Il petto Il petto Ballerino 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 Bordo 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 Segretario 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 Irritato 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 Fatica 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 Definite corto sorpresa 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 giorno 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 il tetto il tetto ballerino ballerino bordo bordo segretario irritato irritato fatica fatica fazzoletto fazzoletto corto corto sorpresa sorpresa giorno giorno orologio orologio cucoo orologio a cucoo orologio a cucù pulire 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 angolo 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 però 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 madre madre artista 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 movimento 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 gomito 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 mare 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 eroe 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 orologio a cucù orologio a cucù pulire pulire angolo angolo eroe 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 movimento gomito mare eroe eroe abitudine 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 chilometro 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 suola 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 aspettarsi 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede tartaruga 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 far cadere far cadere far cadere far cadere montagna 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 Inquinnamento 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 Libra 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 Abitudine Chilometro Suola Suola Aspettarsi Aspettarsi Dito del piede Dito del piede Tartaruga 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 Far cadere Far cadere Montagna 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 Inquinnamento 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 Genitor Genitori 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 dieta hamburger hamburger attore attore guai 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 vocazione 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 pregiudizio pregiudizio giallo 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 drago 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 genio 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 genitori genitori dieta dieta hamburger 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 attore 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 den guai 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 vocazione pregiudizio giallo drago drago genio genio grande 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 campagna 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 calcio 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 있고 semu sforzo Sforzo. Sforzo. Già. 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 Fumo. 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 Lotto. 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 Lavello. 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 Occidentale. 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 Quartiere. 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 Grande. Campagna. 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 Calcio. Calcio. Quartiere. Sforsia. Perchè. Sforsia. Qui. Quartiere. Sforsia. Quartiere. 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 lotto lavello lavello occidentale occidentale quartiere quartiere ambiente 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 cerchio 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 una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè una tazza di caffè negocio di scarpe negocio di scarpe negozio di scarpe età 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 lusso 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 condanna frase recinto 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 nozione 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 Sommario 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 Ambiente Ambiente Cerchio Cerchio Una tazza di caffè Una tazza di caffè Negocio di scarpe Negocio di scarpe Età Età Lusso Lusso Condanna Frase Condanna Frase Recinto Recinto Nozione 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 Sommario Sommario Esercizio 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 Temperatura Dolorante Municipio Municipio Pompiere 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 Nebbioso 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 Meccanismo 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 Indossare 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 Tecnologia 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 messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco esercizio esercizio temperatura temperatura dolorante dolorante municipio municipio pompiere pompiere nebbioso nebbioso meccanismo meccanismo indossare indossare tecnologia tecnologia messa a fuoco messa a fuoco messa a fuoco cento arresto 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 alto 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 mirac miracolo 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 annuncio Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Insalata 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 Fiume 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 Matrimonio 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 Legale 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 Calendario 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 Cento Cento Arresto Arresto Alto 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 Miracolo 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 Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Insalata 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 Fiume Fiume Matrimonio Matrimonio ależy No Legale Calendario Calendario Brutto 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 Risultato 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 Fumo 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 Vicino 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 Pari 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 Intelligenza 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 Melone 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 Co Costruzione Morire di fame Farfalla Brutto Risultato Risultato Fumo Fumo Vicino Pari Pari Intelligenza Intelligenza Melone Melone Costruzione Costruzione Morire di fame Morire di fame Farfalla Farfalla Autopompa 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 Salute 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 Birra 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 Reliquia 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 Larghezza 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 Responsabilità Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Maglione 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 Autopompa Autopompa Pratica Pratica Salute Salute Oro Oro Birra Birra Reliquia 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 Larghezza Larghezza Responsabilità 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 Vicino di casa Vicino di casa Maglione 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 Passione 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 Settembre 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 Cazzo Cazzo. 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 I negozi. I negozi. I negozi. I negozi. Sala do pranzo. Sala do pranzo. Sala do pranzo. Sala do pranzo. Sette. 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 7 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Follia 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 Problema Problema Aritmetica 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 Passione Passione Settembre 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 Cazzo Cazzo I negozi I negozi Sala da pranzo Sette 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 Negozio di animali Negozio di animali Follia Follia Problema Problema Aritmetica Aritmetica Mummia Forno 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 Vigore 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 Familiare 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 Caviglia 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 Oca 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 Natura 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 Completare Patriottismo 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 Libreria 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 Mummia Forno Forno Caviglia Caviglia Oca Natura Natura Completare Completare Patriottismo Patriottismo Libreria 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 Sopravvivere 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 Anacronismo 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 lixo lixo sopra sopra asciugamano asciugamano chiodo timido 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 azienda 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 borsetta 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 sopravvivere sopravvivere amacronismo amacronismo benedire benedire liscio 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 sopra sopra asciugamano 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 chiodo chiodo timido azienda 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 borsetta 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 autista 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 Palla da calcio Ricerca Ricerca Banana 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 Limone Limone Storia Storia Crescita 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 Autista Autista Splendere Splendere Spingere Spingere Persona Persona Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Ricerca Ricerca Crescita Banana Banana Limone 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 Storia Storia Crescita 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 Calzini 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 caos appartamento appartamento dispessore di spessore università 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 batteria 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 piazza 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 giro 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 museo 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 calzini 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 di spessore giro università università Batteria Piazza Piazza Giro Museo Museo Bisogno Bisogno Romanziere Romanziere Volo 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 Frustrazione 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 Passatempo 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 Economia Infanzia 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 Libellula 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 Svelare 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 Rimanere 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 Romanziere Romanziere Volo Volo Forte Forte Frustrazione Frustrazione Passatempo Passatempo Economia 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 Infanzia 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 Libellula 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 Svelare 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 Rimanere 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 Macelleria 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 vacanza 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 violento violento superstizione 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 acuto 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 righello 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 farmacista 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 pieno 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 estate macelleria macelleria orrore orrore vacanza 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 violento violento superstizione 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 acuto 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 righello righello pieno farmacista farmacista pieno pieno estate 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 barca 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 comico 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 grammo grammo buco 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 suolo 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 strumenti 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 nutrizione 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 grassetto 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 posto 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 strisciare strisciare barca barca comico comico grammo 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 buco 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 suolo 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 strumenti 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 nutrizione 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 grassetto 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 posto posto stisciare strisciare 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 urano urano urani urano Catturare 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 Gigante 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 Pazzo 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 Eleganza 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 Osso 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 Antenato Falegname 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 Sospiro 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 importante IMPORTANCE IMPORTANTE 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 URANO URANO Catturare Catturare Gigante Gigante Pazzo Pazzo Eleganza Osso Osso Antenato Antenato Falegname Falegname Sospiro Sospiro Importante Poco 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 L'agro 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 Assedio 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 Cucinare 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 Disastro Disastro Cassetto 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 Medicina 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 Cetriolo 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 Lunghezza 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 Paese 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 Poco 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 Lago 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 Cucinare Cucinare Disastro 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 Cassetto Cassetto Medici Cucinare Medicina Medicina Cucinare Cucinare Paese Destino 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 Nascondere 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 Musicale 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 Mezzo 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 Letteratura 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 Generosità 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 Ruscello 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 Mano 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 Vino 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 Nuovo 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 Destino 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 Nascondere Nascondere Musicale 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 Mezzo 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 Letteratura Letteratura Identità Generosa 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 Jenosa Generosa Peppi E син lama C Ан Loud C. Mal VINO NUOVO NUOVO PIACERE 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 GENTILE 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 RISIEDERE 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 SECONDO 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 SILLABARE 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 CONTO PUBBLICO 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 FRUTTIVENDOLO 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 Prevalere. Funivia. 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 Piacere. Piacere. Gentile. Gentile. Risiedere. Risiedere. Secondo. Secondo. Sillabare. Sillabare. Conto. Conto. Pubblico. Pubblico. Fruttivendolo. Fruttivendolo. Prevalere. Prevalere. Funivia. Funivia. Scienziato. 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 Due. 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 Una tavoletta di cioccolato. Una tavoletta di cioccolato. Una tavoletta di cioccolato. Una tavoletta di cioccolato. Attenzione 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 Furioso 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 Dentifricio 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 Cieco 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 Vintoso Ventoso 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 Istruttivo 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 Guanto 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 Scienziato Scienziato Due Due Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato Attenzione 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 Furioso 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 Dentifricio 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 Cieco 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 Ventoso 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 Biografia Siori Fiori Rilassare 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 Macchina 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 Dolce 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 Guardia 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 Vivo Vivo Ciclismo Bestia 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 Saggezza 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 Biografia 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 Fiori Fiori Oddio Rilassare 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 Guardia Vivo Vivo Ciclismo Ciclismo Bestia Bestia Saggezza Parete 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 Scambio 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 Asta Porte Bandiera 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 Compromesso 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 Ambulanza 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 6 6 6 6 Conoscenza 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 Forbici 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 Primestre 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 Scopo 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 Parete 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 Scambio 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 Compromesso Compromesso Ambulanza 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 Forbici Forbici Trimestre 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 Scopo Scopo Cittadina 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 Biglietto Disagio Morto Presente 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 Torta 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 Manzo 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 Soffitto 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 Gatto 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 Romanza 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 Cittadina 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 Biglietto Biglietto Mettere Disagio Dissagio Disagio Dissagio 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 torta manzo manzo soffitto soffitto gatto gatto romanze romanze dissolventa dissolventa Dissolvenza Palcoscenico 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 Fotografo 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 Conflitto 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 Cubo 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 Ombrello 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 Pistola Giocattolo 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 Convenzione Centesimo Dissolvenza Pelcoscenico Fotografo Conflitto Cubo Cubo Ombrello Pistola giocattolo Pistola giocattolo Leggere Leggere Convenzione Convenzione Centesimo Centesimo Resistenza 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 Tendenza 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 Capra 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 barriera comune commento profumo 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 genere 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 resistenza resistenza tendenza tendenza capra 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 partire partire plastica barriera barriera comune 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 commento profumo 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 genere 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 autunno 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 festival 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 costoso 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 comune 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 nipote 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti aereo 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 allegro autunno autunno festival costoso costoso cose cose buio buio fissare fissare nipote nipote disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti aereo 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 allegro allegro nastro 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 coccinella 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 Cessare Tensione Tensione Aquila Privilegio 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 Ostacolo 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 Berretto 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 Professione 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 Contento Nastro Nastro Coccinella Coccinella Cessare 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 Tensione Tensione Acqua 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 Aquila Privilegio Privilegio Ostacolo Ostacolo Berretto Berretto Professione Contento Contento Cappotto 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 Capitale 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 Dicembre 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 Ritorno Utile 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 Tromba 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 Controllo Controllo Leggenda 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 Cielo Cielo Puomodoro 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 Capitale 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 Ritorno Utile Utile Tromba Tromba Controllo Controllo Leggenda Leggenda Cielo Cielo Pomodoro Cuore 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 Vincere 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 Desiderio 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 Prugna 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 Individuale Individuale Nozze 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 Profondità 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 TV e film Aragosta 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 Cuore Cuore Vincere Vincere Desiderio Desiderio Prugna Prugna Individuale Individuale Nozze Nozze Saggio Saggio Profondità Profondità TV e film TV e film Aragosta Aragosta Facile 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 Persuade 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 membro membro pantaloni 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 cane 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 ciotola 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 chiave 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 corso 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 masticare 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 squillare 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 facile facile persuadere persuadere membro membro corso corso cantico capolavoro pantaloni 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 chiave corso masticare squillare squillare passaggio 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 morbido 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 venerdì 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 miglio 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 incidente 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 servizio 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 nero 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 rifiuto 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 esagono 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 biologo passaggio morbido morbido venerdì miglio miglio incidente incidente servizio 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 nero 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 rifiuto rifiuto esagono esagono biologo biologo curiosità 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 punto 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 nero fabbrica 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 stella del nord inquinare inquinare xilofono xilofono manuale quinto monumento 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 curiosità curiosità gioielleria gioielleria punto punto fabbrica fabbrica stella del nord stella del nord inquinare inquinare xilofono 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 monumento monumento adulto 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 difficoltà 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 per conto per conto per conto per conto per conto carpe s carpe Scarpe Scarpe Eccellente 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 Incubo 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 Kuzda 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 Inverno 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 Adulto Adulto Dritto Dritto Difficoltà Difficoltà Per conto Per conto Carte Carte Scarpe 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 Eccellente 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 Culto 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 Inverno Inverno Disco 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 Cameriera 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 Lumaca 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 Letto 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 Borsa del libro Spada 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 Pettine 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 Motivo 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 Disco Disco Cameriera Cameriera Paradiso Paradiso Lumaca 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 Inventare Inventare Letto Letto Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Spada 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 Pettine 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 Motivo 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 Ostrica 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 unanime collo venere venere annunciatore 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 lucertola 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 linea curva linea curva linea curva linea curva caffè caffè cameriere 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 trappola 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 ostrica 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 unanime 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 venere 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 annunciatore annunciatore lucere lucertola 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 sem Olive linea cura linea curva linea curva linea curva c LMNN CURVAD Caffè Cameriere Cameriere Trappola Trappola Ostilità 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 Soleggiato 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 Stagione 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 Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Pinga Pong Camicetta Fine settimana Fine settimana Fine settimana Fine settimana Sbaglio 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 Specie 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Semaforo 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 Ostilità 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 Soleggiato Soleggiato Stagione Stagione Ping fucking Ping pong Ping pong Camicetta Camicetta Fine settimana Sbaglio Sbaglio Specie Specie Parte inferiore Semaforo Gusto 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 Gioielliere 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 Penne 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 Libro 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 Futuro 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 Commedia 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 Sfondo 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 Un Ufforo Sfondo Libro Libro Futuro Futuro Vuoto Vuoto Commedia Commedia Sfondo Sfondo Novembre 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 Parallelogrammo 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 Famiglia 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 Passo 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 Uno Luna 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 Governo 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 attacco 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 costellazione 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 continua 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 boschi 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 parallelogrammo famiglia famiglia passo passo luna luna governo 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 attacco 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 costellazione costellazione continua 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 boschi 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 tavola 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 molto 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 supermercato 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 cortile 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 Patata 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 Iniziale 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 Girasole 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 Avere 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 Consiglio Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Polvere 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 Tavola Tavola Pumulto Pumulto Supermercato Supermercato Cortile Cortile Patata Patata Iniziale Iniziale Girasole Girasole Avere Avere Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Polvere Polvere Cavolo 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 Includere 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 Evitare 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 Avidità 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 Bellezza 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Riuscito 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 Immaginare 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 Gamba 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 Male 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 Cavolo Cavolo Includere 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 Evitare Evitare Avidità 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 riuscito immaginare immaginare gamba gamba male male funzione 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 vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno vasche da bagno padella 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 magro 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 sala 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 contrasto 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 muscolo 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 musica sala da musica muscolo modestia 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 scienza funzione funzione vasche da bagno vasche da bagno padella padella magro magro sala contrasto muscolo muscolo sala da musica sala da musica modestia modestia scienza scienza cravatta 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 pigiama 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 bagno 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 negozio di verdure cartolina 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 aula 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 gambero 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 risoluto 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 a per cento per cento per cento cravatta Cravatta Pigama Pigama Bagno Bagno Negozio di verdure Negozio di verdure Cartolina Cartolina Aula Aula Gambero Gambero Risoluto Circostanza Circostanza Percento Percento Moneta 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 Debole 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 Uniforme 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 Metric ML Dibole Il Debole Welp Del Debole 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 Quasi. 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 Un osicista. Un osicista. Un osicista. Un osicista. Insegnante. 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 Lontano. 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 Moneta. Moneta. Debole. Debole. Esplorare. Esplorare. Uniforme. Uniforme. Bistecca. Bistecca. Pulsante. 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 Quasi. Quasi. Musicista. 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 Insegnante. Insegnante. Lontano. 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 Casco. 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 Primo. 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 Arrabbiato. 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 Conquista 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 Mercato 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 Diserto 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 Limite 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 Orma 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 Scala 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 Casco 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 Primo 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 Massimo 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 Arrabbiato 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 Conquista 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 Mercato Mercato Deserto って Des worked Deserto Limite Orma Scala Notare Notare Stomaco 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 Flauto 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 Campo Campo Animali Animali Marini Animali Marini Lotta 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 Trasmettere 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 Sapone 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 Capo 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 Notare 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 Stomaco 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 Capo Capo Bronte fronte sapone capo capo